Prima colazione. Lui ha messo il caffè nella tazza. Lui ha messo il latte nel caffè. Lui ha messo lo zucchero nel caffè latte. Ha girato l'occhiaino. Ha bevuto il caffè latte. Ha posato la tazza. Senza parlarne. Si è acceso una sigaretta. Ha fatto dei cerchi di fumo. Ha messo la cenera nel posacenere. Senza parlarne. Senza guardarmi. Si è alzato. Si è messo sulla testa il cappello. Si è messo l'impermeabile perché pioveva. E se ne è andato. Sotto la pioggia. Senza parlarne. Senza guardarmi. E io. Mi sono presa la testa a fare le mani. E ho pianto. Da un salto marmista. Dove un giorno l'ho visto. Lui si faceva prendere le misure. Per la posterità. Gli innamorati traditi. Io avevo una lampada a olio. Tu la luce. Chi ha venduto il lucignolo?